Macchina che stacca partiti. In lotta Nelson Piov, all'interno Nikeros BF, all'argo Loreto de Santana. Parte bene anche Naif Di Poggio dalla seconda linea. Intanto i due centri iniziali al comando Nelson Piov, parziale in 14 secco. All'esterno Loreto de Santana, la corda Nikeros BF, all'argo anche Naif Di Poggio. Intanto Nelson Piov in testa, Loreto de Santana si presenta dopo 428 e 8, passa in vantaggio. Ed è quindi leader Loreto de Santana, Naif Di Poggio gradualmente si porta al suo esterno. Poi in terza posizione c'è Nikeros BF, ancora nero su bianco ATC. Intanto 44 secchi per i 600, andatura sostenuta, imposta da Loreto de Santana. All'accordo rimane Nelson Piov, all'esterno Naif Di Poggio. Cavalli che affrontano ora la penultima piegata, sempre condotti da Loreto de Santana. Naif Di Poggio all'esterno. È sempre al lato di Nelson Piov. Intanto Nikeros BF in terza posizione affiancato da nero su bianco ATC. Poi più indietro c'è Gladiator Lux. Il chilometro di Loreto in 1.13.7. Si accoda Naif Di Poggio in seconda posizione. Entra in gioco anche Gladiator Lux dalle retrovie. Quello che ha speso meno che ha più benzina in corpo. Vediamo il passaggio ai tre quarti di miglio con Loreto in vantaggio. Naif che ci prova ancora. Gladiator Lux che avanza in terza corsia. Cavalli sulla curva conclusiva. Con in testa sempre Loreto de Santana. Completamento della curva. Ingresso in dirittura d'arrivo. Si presenta in testa Loreto de Santana. Naif Di Poggio prova ancora al suo esterno. Poi il resto dei concorrenti con Naif che insiste ancora. Naif Di Poggio nel finale in grado di passare di precisione. Dopo una grande corsa. Il successo per Naif Di Poggio. Michele Canali insediò lo secondo posto per Loreto de Santana. Che vende cara la pelle ma deve soccombere sul traguardo. Al terzo è Gladiator Lux. 1'58 e 2. Gran prova di Naif Di Poggio. Che Michele Canali guida con fiducia. E sul traguardo a ragione di un Loreto de Santana. Che corre comunque ai suoi migliori livelli. Al terzo posto finisce Gladiator Lux. Precedendo Nicheros BF. E sul traguardo a ragione di un Loreto di Santana. Che corre. Che corre.